100 sinistra 3 chiude sinistra 3 chiude per destra 3 all'albero chiude all'albero chiude in uscita addosso stai al centro in uscita addosso stai al centro 200 sinistra 3 più sconnessi sinistra 3 più sconnessi per ritarda sinistra 3 per ritarda sinistra 3 in destra 2 in destra 2 per sinistra 3 per destra 2 subito sinistra 2 chiude 2 meno meno sul ponte 2 meno meno sul ponte 20 sinistra 3 per destra 3 meno 20 sinistra 3 per destra 3 subito sinistra 3 meno attenzione scende quella brutta 20 sconnessi destra 3 per sinistra 3 lunga chiude poi alla fine chiude alla fine 50 destra 1 tonda destra 1 tonda 80 sinistra 1 gira sinistra 1 gira 50 sconnessi 50 sconnessi 50 sconnessi destra 3 in destra 2 in destra 2 20 sinistra 1 20 sinistra 1 20 sconnessi sinistra 3 attenzione avvalla per destra 1 non tagliare avvalla per destra 1 non tagliare 50 al ponte sinistra 3 stringe sinistra 3 stringe per sinistra 2 chiude a rosso in uscita sinistra 3 attenzione dosso subito destra 3 meno subito destra 3 meno per sinistra 3 50 mossi sinistra 3 sinistra 3 per destra 1 gira tonda non tagliare 30 si è spenta destra 3 per destra 3 meno oddio cazzo è successo c'è la spia lì si è spenta tutta si è spenta la macchina ma l'ha fatta anche l'altra volta aspetta destra 3 meno per sinistra 3 per sinistra 3 meno ancora sinistra 3 meno per destra 3 attenzione a valla sinistra 3 meno lunga meno lunga per destra 2 per destra 2 per destra 2 in sinistra 2 attenzione sale 100 dosso dritto dosso dritto dopo il dosso destra 3 dopo il dosso destra 3 per sinistra 3 per destra 3 meno stai largo stai largo su bivio destra 3 meno stai largo su bivio 500 sinistra 3 più sinistra 3 più per destra 3 più per sinistra 3 attenzione scollo scollina per destra 3 per destra 3 per sinistra 3 meno mosso eh subito destra 3 in sinistra 3 sconnesso a valla per sinistra 3 meno ancora in destra 2 in destra 2 subito sinistra 2 più subito sinistra 2 più per destra 3 chiude 2 all'albero destra 3 chiude 2 all'albero subito sinistra 2 per destra 3 per destra 3 in destra 2 per sinistra 2 per destra 3 per sinistra 3 per destra 3 all'albero chiude 2 subito sinistra 2 meno meno subito sinistra 2 meno meno Accenno sinistro, accenno sinistro, 50, sinistra 3, sinistra 3 eh, in destra 2, in destra 2 Per sinistra 2, attenzione, sconnessi, per destra 3 lunga gira, destra 3 lunga gira Sinistra 4, sconnessi, è quello che si salta, sinistra 4, sconnessi, in destra 3, in destra 3 20, dosso per sinistra 3, dosso per sinistra 3 più, in destra 3 lunga, destra 3 lunga In sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, destra 3, 20, destra 3 meno, per sinistra 2 chiude al ponte Per sinistra 3 meno, per sinistra 2 chiude al ponte, eccolo qua Per destra 3 sporca, destra 3 sporca Per sinistra 3 meno, sinistra 3 meno Per destra 3, al cartello chiude 2 Destra 3, al cartello chiude 2, eccolo qua il cartello Sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3 meno, destra 3 meno Per sinistra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, in destra 3, per sinistra 2 chiude al ponte Chiude al ponte Destra 2, destra 2, per destra 3, per destra 3, per destra 3 lunga, destra 3 lunga, destra 3 lunga In sinistra 3, in sinistra 3 lunga, in avvallo, sinistra 3 lunga, per destra 3, destra 3, per sinistra 2 chiude mosso Sinistra 2 chiude重aci 20, destra 3, destra 3, destra 3 Sinistra 3 meno Per destra 3 Per sinistra 3 Per destra 3 ancora In sinistra 3 meno Per destra 3 In sinistra 3 meno Sinistra 3 meno Eccolo qua Per destra 3 Per destra 3 ancora Destra 3 ancora 100 Sinistra 4 Sinistra 4 In destra 4 meno lunga Destra 4 meno lunga Subito sinistra 3 meno Lunga subito Sinistra 3 meno Per destra 3 Per destra 3 meno ancora Destra 3 meno Sinistra 3 Per sinistra 3 ancora Per destra 4 Per sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 meno Destra 3 meno 50 Sinistra 3 chiude all'albero Sinistra 3 chiude all'albero Per destra 3 meno apre Destra 3 meno apre Sconnessi Sinistra 3 meno Sinistra 3 meno In sinistra 3 meno ancora Sinistra 3 meno eccolo qua 20 Destra 3 lunga Destra 3 lunga Per sinistra 3 meno Giunga per sinistra 3 meno Giunga per sinistra 3 meno Subito destra 3 Subito destra 3 In destra 2 Subito sinistra 3 meno Per destra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 3 meno Destra 3 meno Per sinistra 3 Al cartello chiude 2 Sinistra 3 Al cartello chiude 2 20 Al ponte destra 2 Al ponte destra 2 Al ponte destra 2 In sinistra 2 In sinistra 2 In destra 3 Accenno destro Per sinistra 3 Per sinistra 3 Alla strada chiude poco Sinistra 3 Alla strada chiude poco Eccola qua Per sinistra 3 ancora Sinistra 3 In destra 4 Per sinistra 3 E' finita Grande Marcello Cazzo Se l'ha staccato Lo stacca la batteria Viste? Ah si Sous-titra 3 Sous-titra 5 Sous-titra 5 Sous-titra 5